Allora, noi siamo fatto la giornata fuori, siamo tornati allora. Laki lava una parte di capelli di papi, Dodo lava dell'altra. Ale guarda a me, guarda a me. Stanno a fare sollele. E' perché stanno a fare shampoo? Siamo mancati così tanto. Amor, lascia che lei pulisci, dai. Io sto fermo. Dice papi, non fai pulirci. Laki, lascia il Dodo. Laki ti sta lavando i capelli, amore. Che cena meraviglia. Dodo, non pinchiare là, che tesoro. Tieni, stai giù pure a te. Che cena meraviglia. Lava, papino, ti devo lavare i possi. Papi, papino, sei suddato. L'orecchio no, l'orecchio. Lascia, lascia il Dodo. L'orecchio. Li sto lavando l'orecchio. L'orecchio no, prego. No, no, no. Allora, che piace l'orecchio di papi. L'orecchio no, non fai l'orecchio. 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 L'orecchio no, papi. Papi, a me piace pulire la torraca, papi. Ragazzi che c'è davvero meraviglioso No, Dodò E basta Allè, non faremo un anello Mi ha detto, mi ha messo il colto dentro l'orecchio, mi fa ridere La zolletica Oh, mio Dio Dodò Dodò, per favore Ecco Oh, Lacchi Madonna, come Lacchi prende i capelli di papino Amore, stai buona, solo per un attimo Dodò, non toccare a Lacchi La gelosia, ragazzi Ognuno vuole fare una cosa con papi Dice Lacchi, io preferisco l'orecchia A Lacchi piace la orecchia Dodò Ha scoperto dove è da mangiare Adesso Qua abbiamo la banda del tempista Guardate, i caoschi fanno queste creature Voi non potete immaginare Allora, io prima ho aperto un paio di noci Perché qualche pescettino Li faccio mangiare Con un po' di tipo dei caoschi Che c'è lì Ma allora si sono messo a fare casino con tutto quello che trovavo da madre Guardate C'era un piatto di fiori secche Quella da ornamentale E c'è lì in mezzo Era un bello sistemadino Guardate i caoschi che ci stanno a combinare E l'altro sta lì come a dire Mamma io, mamma io E tu non tesoro Se ti lascio libero tu scappi Poi dopo E' duro di prenderlo Però questi due La banda dei tempista Ah, vero Do? Do? Ehi Do? Dici mamma lasciami giocare Ho trovato un parco giochi Noi stiamo lasciando perché sono Sono pianta Sono peso di pianta vera Non sono plastica niente Anche i sis Si, li tolgo perché Sendo un po' profumato Ma sono il profumo loro Non sono il profumo artificiale Però loro può mangiare un pezzettino Che li possono andare attraverso Questo mi fa un po' paura Dodò, vieni qua Adesso vado a prenderlo Papi Riprendimi papino Riprendi loro Ragazzi Venite da mamma Da dove? Vieni da mamma E dai Dici mamma Non mi faccio giocare E tu? Vieni amore mio Vieni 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 la tua Babita Siamo diventando Culi camicia È vero amore Dici mamma Più camicia Culla c'è Codino E te sono di mamma Vieni do Vieni amore dai Vieni Vieni Guardate questo Se non si ha Dai do Vieni Vieni Tutte e due Zampetta Voglio tutte e due Bravo Ibaio Dove è il bacio di mamma? Ecco L'altra volta Dove è il bacio di mamma? Eh Ibaio Ma no Vabbè Questa è un'altra La giornata Di nostro piccolo Di solito è così Adesso li prendo Guardate Abbiamo comprato Questo bastoncino qua Che è rubido Vieni do Vieni tesoro È il tuo bastoncino Guardatelo Dici ciao mamma Qua c'è la sua piscina Ma poi a chi scende Se vuoi tesoro Va bene Ti fanno scendere qua Bellissimo di mamma Dici ciao alla gente Voi due Portate da Falle dare ciao Ciao gente Ciao Bye bye Guardate che faccio Meravigliosi Tutti tuoi Guardate quanto È curioso Mamma Che stai a dire Mammina Allora Ciao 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 Ciao